Buonasera a tutti, ben ritrovati in questo spazio in mia compagnia, in compagnia di Marilyn delle Sibille, scherzo ovviamente, un bel ventilatore puntato perché c'è caldissimo. Allora, eccoci qui al consueto appuntamento del lunedì. Con questo appuntamento iniziamo le dirette settimanali, 21:30, il mio canale YouTube, mercoledì 21, canale YouTube del Marietto Veneziano, e di nuovo venerdì alle 21:30 sul mio canale YouTube. Bene, detto questo, vi ricordo alcune cose che uso ricordare prima di cominciare con le letture. Siamo presenti anche su Facebook, su due gruppi che abbiamo fondato insieme, il Marietto Veneziano e io. Il gruppo I Casti Sacerdotali, che si occupa principalmente di Cabala, dunque anche Cabala esoterica, e il gruppo Radionica, Radiestesia, Tarologia ed Ermetismo, che si occupa ovviamente, guardate un po', di radionica, radiestesia, tarologia ed ermetismo. Bene, detto questo, dunque abbiamo un contatto quasi quotidiano lì, attraverso questi gruppi. Perdonate. Mentre invece trovate in qualsiasi momento a disposizione il sito ilcapitano.intervista.org. Questo sito ormai è online da svariati anni, è il primo sito di radionica in Italia, radionica gratuita chiaramente, perché troverete sicuramente altri siti che trattano di radionica, ma il nostro sito, il sito ilcapitano.intervista.org, da anni distribuisce numerose dispense in modo gratuito per tutti gli appassionati del settore. Oltretutto, all'interno del sito, in altre aree o sezioni, potrete trovare altre dispense sempre gratuite di magia, ermetismo, cabala, esoterismo in generale. Dunque attingete pure, è gratis, la maggior parte delle risorse sono gratuite. La sezione shop invece raccoglie i nostri servizi a pagamento, dunque visitate eventualmente anche questa sezione per vedere in che modo possiamo aiutarvi. Bene, detto questo, direi di cominciare i saluti e di ricordarvi come porre la domanda. Intanto buonasera Chiara, grazie, buona settimana anche a te, buonasera Beatrice, buonasera Il Bosco Incantato, buonasera Roxana, buonasera Anna, buonasera Lia, buonasera Marina, buonasera Felix, buonasera Stefania, buonasera Elisa, buonasera Roberta, buonasera Rosi, buonasera Loredana. Bene, penso di aver salutato per il momento tutte le persone che hanno raggiunto la diretta. Vi ricordo come porre la vostra domanda. Mi raccomando, ho bisogno di alcuni dati per potervi rispondere nel modo più attendibile possibile, dunque il vostro nome e la vostra data di nascita. Se la domanda, che chiedo sempre di formulare in modo chiaro, dunque nessuna voce generica come per esempio amore, fortuna, cercate di specificare un po', anche per esempio Roxana, destino non è una domanda per me, dunque io passo oltre, non vi rispondo, poi non mi dite mi hai saltato, formulate bene la domanda, destino per me non è una domanda. Allora, ho bisogno che mi indichiate non un ambito generico, quanto piuttosto un campo specifico. Buonasera Perla, buonasera Marietto, si sono aggiunti anche loro. Dunque, la domanda deve essere formulata in modo chiaro, il vostro nome e la vostra data di nascita devono essere presenti. Se la domanda riguarda un'altra persona, dovete per cortesia mettere anche il nome e la data di nascita di questa persona. Benissimo, direi di cominciare. Beatrice, 28 aprile dell'80, posso fidarmi di Veronica, 23 marzo 66, è una mia parente e ho il presentimento che mi fa andare male le cose. Ok, allora vediamo com'è la tua parente Veronica, 23 marzo 66, nei tuoi confronti Beatrice, 28 aprile 80, vediamo un po' che tipo di persona è Veronica e se puoi fidarti di lei. Allora,
Vediamo il taglio. Allora, il taglio per ora è un taglio molto positivo, diciamo che poi guardiamo la stesa in modo completo così da darti i maggiori dettagli. Quando viene il sacerdote abbiamo l'indicazione di qualcuno che cerca di aiutarci e di guidarci. Questo qualcuno potrebbe avere un carattere un po' particolare, dunque potrebbe procurarci del fastidio il suo modo di fare. Ovviamente è sempre una percezione soggettiva e può variare, però se compare generalmente abbiamo in presenza di questa persona un certo fastidio, perché potrebbe essere una persona un po' rigida, un po' rigorosa. Dunque abbiamo già un'indicazione comunque di una persona più grande in età che ha questo modo di guidare. Vedi che poi c'è la conversazione, dunque nonostante una certa freddezza o comunque un certo piglio rigido e irritante, comunque dialoga con te in modo molto amichevole e ti ascolta. Al momento non ci sono indizi che possa portarti sfortuna. Vediamo però cosa dicono le sibille nella stesa. Vediamo com'è questa Veronica per te. Allora, ok, vediamo, così dovrebbero essere inquadrate un po' meglio, perfetto. Allora, casa, allegrezza al cuore, prigione, deliranti, mercante. Allora, scusate, mi sistemo un po' meglio il ventilatore. Ok, allora, la prima linea probabilmente ci dà un'indicazione di un momento, probabilmente una situazione del passato dove in famiglia o per un evento comunque positivo eravate tutti riuniti e da lì sono cominciate un po' le situazioni di confusione e probabilmente qualche situazione poco chiara, poco piacevole, dove hai ricevuto forse qualche fregatura oppure le cose non sono andate come previsto. Diciamo che la linea del passato, se dobbiamo vedere lei com'è questa tua parente nei tuoi confronti, possiamo dire che probabilmente ehm, in certe circostanze è rimasta un po' così, un po' o si è sentita isolata, ha creato intenzionalmente confusione, perché vedi che c'è comunque una forma di premeditazione, cioè il mercante è una persona che calcola e che se si lancia lo fa per un proprio vantaggio. Dunque diciamo che compare un episodio in cui forse è stato molto più evidente il suo atteggiamento calcolatore. Considera che comunque nei tuoi confronti non è, non è sempre negativa, è una persona che probabilmente ha una forma di invidia o qualche lieve, dico lieve, ma così diciamo non proprio lievissima, forma di competizione nei tuoi confronti. Dunque magari ti invidia un po' determinate circostanze, probabilmente di recente qualche relazione sentimentale, oppure qualsiasi momento in cui tu sei un pochino più spensierata. Diciamo che non è fondamentalmente molto o estremamente negativa, però c'è un qualcosa che chiaramente non la mette proprio in buona luce, è come se aspettasse di potersi muovere, di agire alle spalle. In ogni caso, da una parte ci tiene anche ad essere informata delle cose o a essere coinvolta, però vedi che in fondo, in qualche modo, o il suo atteggiamento è perché vuole sentirsi parte di qualcosa, oppure è proprio un qualcosa dove sapere
le tue cose da una parte la turba, cioè appare felice per te, ma segretamente si turba. In ogni caso, credo proprio che si allontanerà in futuro a causa di un qualcosa, di un dispiacere o di qualcosa che magari vi direte. Probabilmente c'è poi un allontanamento. Comunque non è una persona molto felice questa donna. Per quanto riguarda poi l'esito che risponde alla tua domanda in modo diretto, amica, militare, dottore, vecchia signora, possiamo dire che in un certo senso lei, nonostante i suoi modi e alcuni aspetti che ti tiene nascosto e probabilmente hanno a che fare con forme sottili di ingelosia o di competizione, è comunque una donna che ha un piglio un po' da combattente, da militare, dunque una persona che cerca di imporsi su qualcun altro, eppure lo fa a modo suo, pensando di aiutarti e di dirti delle verità. Magari risulta poco delicata in certi momenti. Comunque, fondamentalmente non è male, però secondo me finirete con l'allontanarvi, o tu finirai con l'allontanarla. Allora andiamo avanti, andiamo alla prossima domanda. La domanda di ok, c'è la domanda di Teresa, il bosco incantato, che ha diviso la domanda in due. Allora, tra l'altro vi ricordo che sono disponibile per consulti privati a pagamento, un consulto ha un costo di 20 euro, una durata di 45 minuti, potete contattarmi per prenotare il vostro consulto al 347 8702 622. Rispondo a Teresa che chiede che le piacerebbe insomma sapere quale tipo di energia e femminilità esprime agli occhi degli uomini. Teresa, 30 luglio del 96. Va bene, vediamo cosa vedono in te gli uomini, che cosa percepiscono. Teresa, ok. Allora, premesso che non so neanche come sei fatta, però militare artista. Dunque, il militare abbiamo visto prima parlando della zia, o non so se fosse una zia, ma di questa parente della ragazza di prima, che la carta del militare può esprimere un piglio di un certo tipo. Dunque, comunque una certa determinazione, una forza di volontà. Possiamo dire comunque che la carta del militare esprime anche qualità marziane più tipicamente sensuali, dunque una certa forza magnetica. Ma nello stesso tempo anche considera che l'artista è una carta di carisma, di fascino, sicuramente hai quella allure, quell'energia comunque piuttosto attraente, ma visto e considerato la qualità di entrambe le carte, è un tipo di attrazione che mette soggezione alle persone. Dunque, vediamo un po'. No, non ti voglio rispondere solo così, facciamo una stesa. Ora poi inquadro meglio le carte. Ok, allora, ma sicuramente sei una persona a cui pensano, che resta comunque impressa, ma che li confonde. Magari vorrebbero farsi avanti, ma non tutti hanno il coraggio di farlo. Chiaramente è buono anche per te che non tutti abbiano il coraggio di farsi avanti, perché probabilmente non è necessariamente detto che
tu abbia di buon grado le attenzioni di chiunque. In ogni caso hai qualche cosa che confonde e frena, però nonostante magari un primo impatto un po' così, comunque riescono a venirti incontro, cioè ti apprezzano. Qualcuno pensa anche che tu potresti essere una brava donna, una brava ragazza di quelle da sposare, con cui sistemarsi. Vedi che c'è tutto, anzi, potrebbero pensare perfino che sarebbe un affare sistemarsi con te. Però considera anche un'altra cosa. Nel prossimo periodo probabilmente avrai un atteggiamento che frenerà il genere maschile e forse sarà dovuto al fatto che i tuoi tormenti e i tuoi pensieri sono legati a una figura in particolare. Di conseguenza anche gli altri non percepiscono la possibilità di avvicinarsi a te. Questo periodo non durerà molto, in ogni caso sarebbe magari carino che tu cercassi di capire come mai ci sarà un periodo così prossimamente. Ma per quanto riguarda poi il proseguo delle sibille, comunque vedo che una persona vicino a te, in particolare nel prossimo periodo, si farà avanti. Comunque non manca la possibilità di corteggiarti, però sembra che ad avere più coraggio nel farlo sia qualcuno che ha già un rapporto di amicizia con te, perché in qualche modo è riuscito a vedere anche le tue fragilità a dispetto di un piglio magari solitario o rigido o neanche rigido, forte, determinato. Allora, ecco, sembri una persona difficilmente avvicinabile, questo forse, però poi puoi sorprendere con un carattere invece più accogliente di quello che può sembrare a primo impatto. Ok, io non so se tu esprimi o se ho risposto al meglio alla tua domanda, comunque per chi ci vede lontano vede in te una donna valida, altri si fermano a un atteggiamento, a un aspetto quasi inarrivabile, comunque una bella cosa, comunque si sono viste cose belle. Allora, prossima domanda. Dunque, vediamo se Roxana ha riformulato la domanda. Non mi sembra. No, non l'ha riformulata, allora passo oltre. Anna, buonasera Hilde, vedi un riavvicinamento da parte di Domenico, 19 marzo 66, invece Anna è 19 maggio 67. Vediamo se c'è un riavvicinamento di Domenico. Cominciamo con il taglio. Allora, il taglio, scusate, ve lo metto un po' così. Il taglio qua, con ladro e amore, sembra proprio che, insomma, nel ménage Domenico-Anna, e dunque fra voi due, ci sia un'altra persona. Una persona con cui si sviluppa una forte attrazione fisica. Qualcuno conosciuto all'improvviso e forse di recente. Vediamo comunque un po' per chi è questa situazione. Allora, vediamo se Domenico torna. Allora, allora Anna, non è che io veda proprio un ritorno, guarda che è possibile che in passato non ti abbia detto completamente i motivi del suo allontanamento, ma secondo me c'entra una donna più giovane di te per la quale lui, non dico che abbia perso la testa, ma potrebbe essere anche che lei è molto innamorata di lui. Comunque vedi che c'è qui
una ragazza più giovane, un sentimento profondo, progettualità, è qualcosa che ti nasconde, per cui è finito? È probabilmente proprio questo, cioè lui ti ha nascosto questa cosa. Al presente potrebbe anche darti qualche accenno che, diciamo, potresti cogliere in modo positivo, no? Ma in realtà lui ha una passione per un'altra donna, molto forte anche. E dunque, anche se parlerete, in ogni caso lui avrà un atteggiamento distaccato nei tuoi confronti, vedi? Non lo vedo, magari può anche essere dispiaciuto, ma non lo vedo tornare. E anche qui, vedi, belvedere, vecchia signora, sospiri, gelosia, vedo tanta attesa da parte tua, ma vedi un'attesa che si trasforma in una specie di tormento. Direi di non fissarti su questa cosa, di non fissarti sul suo ritorno, perché non lo vedo tornare. Che poi lui potrebbe anche essere che sia lui a tormentarsi per te, attenzione, però io non lo vedo tornare, non ci sono le carte del ritorno. Anzi, sono carte di allontanamento. C'è solo una parentesi qui, come se doveste avere a che fare per qualche ragione e questo potrebbe anche sembrare aprire una possibilità, un capitolo positivo, ma lui è proprio ha una passione forte per una donna non vicina. Potrebbe essere comunque questa giovane fanciulla, motivo per cui già se n'è andato nel passato. Andiamo avanti. Allora, vediamo la prossima domanda. Lì ha scritto, ha ritirato il messaggio. Dunque, ciao Marina. Abbiamo la domanda di Felix. Anna, 18 luglio 99. Ho dei blocchi energetici sul denaro? Ecco, guarda che bella domanda. Queste sono domande molto interessanti. Vediamo. Vediamo com'è il tuo rapporto con il denaro e cosa succederà in futuro. Vediamo un pochino. 18 luglio 99. Il rapporto di Anna con il denaro. Dunque, viaggio e speranza sono carte comunque positive, dunque almeno al taglio non si direbbe che il rapporto sia particolarmente negativo, però devo dire che potrebbe indicare un rapporto forse un po' troppo spensierato col denaro, dunque va un po' controllato perché c'è una facilità ad uscire. Vediamo un po'. Ecco. Sai, dici bene, il blocco c'è, guarda qui, prigione, deliranti, disgrazia, non sono carte facilissime nel tuo presente, però posso dirti che una situazione ha cominciato a negativizzarsi nel passato, da quando cioè è arrivata una qualche comunicazione da lontano, non so se dall'estero, da luoghi lontani da casa, è arrivato qualcosa, come un messaggio, come o una persona addirittura, perché a volte il messaggero potrebbe essere proprio una persona che hai conosciuto da lontano e con cui sembrava andare tutto bene, ma da lì in poi questo deve aver cambiato un po' le cose. In particolare ci raccontano questo evento, come se un qualcosa o un qualcuno proveniente da lontano abbia cominciato a allontanare la fortuna da te. Ora, non so se ti hanno portato un souvenir, non so se ti hanno
Capito cosa ti voglio dire? Qualcosa da lontano, che una volta che è entrato a casa e sembrava una cosa bella, in realtà ha cominciato a bloccare le cose, ad allontanare il denaro da te. Considera che adesso effettivamente c'è questo blocco. Proprio è un blocco che parte perfino dalle tue ambizioni, dai tuoi desideri, come se sistematicamente tutto quello che desideri in questo momento, tutto quello a cui ambisci, diventi motivo di confusione e di problemi. Dunque, effettivamente, guarda, sarà probabilmente necessario fare qualcosa perché vedi che c'è anche la possibilità che tu prenda una qualche fregatura in futuro, nel prossimo futuro, dunque attenta perché anche quel poco denaro che c'è potresti perderlo per qualche motivo. Attenta a qualche notizia legata al denaro. Però in chiusura vedi che c'è comunque una situazione che cambia. Una situazione che cambia di nuovo e sembra che poi il rapporto col denaro si sblocchi, ok? Però c'è un bel lavorio qua, ne avrai per qualche mese di lavorare su questi blocchi. E ricordati, una cosa che è arrivata o un qualcuno che è arrivato da lontano, prima però di buttare qualche oggetto, dovresti smagnetizzarlo, dovresti farlo ripulire eventualmente, perché probabilmente non è tanto un qualcosa che hai tu direttamente su di te, ma qualcosa che influisce su di te o qualcuno che ha influito su di te. Comunque c'è qualcosa che in questo momento, hai ragione, ti blocca. Le cose cambieranno però, ma va migliorando nei prossimi mesi e forse a darti una mano in questo sarà proprio una persona, probabilmente una donna più grande di te, che saprà come intervenire, ok? Perché ha grande esperienza. Bene. Vediamo la prossima domanda. Stefania, ciao Hilde, ti volevo chiedere se si chiuderà l'amicizia tra Salvatore 15 settembre 78 e Giovanni 14 marzo 80. Grazie, va bene, allora vediamo l'amicizia fra loro, tra Salvatore e Giovanni. Allora, Salvatore e Giovanni, Salvatore 15 settembre 78, Giovanni 14 marzo 80. Scusate, io ogni tanto mi leggo i commenti per vedere se ci sono cose che mi scrivete. Allora, dispiacere dottore. Evidentemente è successo un qualcosa che li ha un pochino delusi reciprocamente, rispettivamente, ma comunque la carta del dottore può indicare o che qualcuno cercherà di fare da intermediario, magari mettendo pace fra i due, oppure che sarà proprio, oppure che è stata una questione di aiuto reciproco che ha poi creato qualche incomprensione. Cerchiamo di capirne di più, anche perché dobbiamo vedere se si chiude questa amicizia. Allora, tanto per cominciare, gli ambiti o le circostanze del passato parlano di qualche forma di collaborazione, probabilmente legate o a un colloquio di lavoro o a un qualcosa dove in qualche modo c'entra un qualche tipo di investimento, acquisto o qualcosa che probabilmente hanno fatto o pensavano di fare in prospettiva del futuro e per realizzare un qualche progetto. Diciamo che c'è un qualcosa qui.
Chiaro, io non conosco niente della storia di queste due persone, di Salvatore, chi era? Salvatore Giovanni? Sì, esatto, Salvatore Giovanni, dunque io non so nulla, oltre quello che hai scritto. Potrebbe anche riguardare qualche altra cosa, però la cosa che mi sembra emergere di più è proprio questo tipo di situazione. O uno ha aiutato l'altro economicamente, oppure avevano proprio un progetto. La cosa è che in questo momento comunque potrebbe anche, esserci l'interferenza di persone, perché militare, amica, gran signore sospiri, potrebbe indicare che comunque ci sono delle cose che vengono taciute, magari qualcuno che anche segretamente manipola un po' la situazione e la possibilità che però o discutano a causa di un'amicizia comune, oppure che qualche discussione viene mediata, diciamo così, da una conoscenza comune, ma che c'è comunque un allontanamento fra i due. Non è proprio una chiusura, però inizia una forma di separazione, possiamo dire così, o un prendere tempo, o comunque si creano delle situazioni di tormento, di attesa, incomprensione, ok? Nel prossimo periodo comunque per un po' non si sentiranno, ma poi ci sarà una specie di riavvicinamento, riconciliazione. Peccato che durerà da Natale a Santo Stefano, perché torneranno comunque le reciproche accuse o comunque le incomprensioni non sanate emergeranno ancora, forse anche a causa di un qualcosa che li costringe a dialogare ancora e dunque a restare comunque ciascuna sulla propria posizione fino a interrompere questa amicizia. È probabile dunque che la loro amicizia abbia proprio uno stop piuttosto importante fra qualche mese. Cosa dicono comunque le sibille nell'esito? Che qualcosa arriverà creando una nuova circostanza e probabilmente dunque un cambiamento, uno spostamento, un allontanamento anche, non so se per via di una donna. Qui non la vedo come una cosa negativa però. Dunque di conseguenza questo allontanamento sarà comunque buono per entrambi. Forse uno addirittura viaggerà, si trasferirà. Ok. Dunque fra Salvatore e Giovanni effettivamente in futuro potrebbe esserci una prova importante. Allora, dunque Elisa Fermi, 6 gennaio 76. Penso volessi scrivere situazione amore, però per me non è una domanda. Ho bisogno, situazione amorosa, ho bisogno di una domanda precisa, è troppo generica quella. Allora, Roberta, vorrei gentilmente sapere cosa sta pensando Rosario, 14 marzo 60 di me e del nostro rapporto. Dunque, Roberta, 1 ottobre del 65. Allora, vediamo cosa pensa Rosario di te e del vostro rapporto. Vi ricordo sempre niente domande generiche e vi ricordo anche che sono sempre disponibile per consulti privati a pagamento 347 8702 622 per prendere appunto l'appuntamento con me, 20 euro, 45 minuti. Belvedere, prigione. C'è un'attesa, qualcosa di bloccato però, Vediamo un po'. Grazie. Grazie. Allora,
Stasera ho le mani un po' asciutte, non riesco a girarle bene. Allora, vediamo un pochino, abbiamo detto Roberta e Rosario. Ma vedi, nella linea del passato c'è stato di nuovo un avvicinamento. Dico di nuovo perché la carta della riunione è quando qualcosa va a buon fine oppure c'è un ritorno. Il bambino normalmente parla di nuovi progetti, nuovi inizi, di fiducia, dunque c'è stato un ritorno, un riavvicinamento, ma anche un allontanamento. E forse io non so che tipo di rapporto abbiate voi, non so se siete amanti, non so se siete compagni, non so se c'era di mezzo qualche altra persona, separati, risposati, dunque compaiono alcune figure, tra cui una ex con la quale, o un ex con il quale c'è un rapporto di interesse o comunque dove sono state costruite situazioni a livello economico forti che possono essere probabilmente un deterrente o causa di ostacolo. In effetti, militare, malinconia, consonante sorpresa e messaggero può indicare che al presente c'è un aspetto di contrasto, un combattimento forse anche solo interiore fra quello che desidera e quello che può fare. Dunque, questa lotta comunque, questa situazione o eventualmente le eventuali discussioni che potete aver avuto, comunque lo rattristano. Dunque lui sa che, vedi, consonante sorpresa messaggero, dunque c'è qualcosa che sta per concretizzarsi e forse ne riceverai notizia. Magari lui ti farà sapere delle cose che fino adesso ti aveva nascosto. Dunque ci sono degli aspetti che, con i quali lui combatte e che comunque non gli fanno piacere, cioè non gli fa piacere tenerti nascosto delle cose, però probabilmente nella sua testa ritiene che sia meglio così. Comunque vedo che ti parteciperà di qualcosa. Chiaro, c'è un cambiamento interessante, positivo, cioè lui sa che e soprattutto in futuro vedremo che lui sentirà di essere una persona comunque fortunata con delle possibilità. Però comunque è possibile che lui tema o qualche attacco che qualcuno possa parlare della situazione o in particolare una persona che lui ritiene pericolosa. Ma comunque se anche si dovesse allontanare per un episodio, intenzionalmente allontanare per un episodio, comunque io lo vedo ritornare sui suoi passi e non in forma di ritorno, anche se essendo già uscita in passato non può uscire una seconda volta, però diciamo che lui vive come in base a delle situazioni che nel vostro rapporto sono comunque condizionate da altre persone e dunque in base a questo lui si avvicina e si allontana. E però se nel prossimo periodo lo vedo di nuovo allontanarsi proprio a causa di qualche incomprensione generata o causata dall'interferenza di qualcuno, comunque poi lo vedo di nuovo tornare a scriverti e chiederti di incontrarvi. Dunque, sai, è possibile anche che cercherà di farsi perdonare con un qualche regalo. Nell'esito, conversazione, amatrice, giovane fanciulla, donna maritata. Beh, qui c'è un pool di personaggi femminili con cui comunque lui evidentemente ha interazione. Mi sembra appunto che comunque sia presente la donna che ama, una figlia e la donna con cui magari ha costruito qualcosa. Dunque è comunque un uomo che ha costruito nel tempo molti legami, vedi qua, e probabilmente cerca di far andare tutto secondo un certo ordine o una certa armonia.
Benissimo. Allora, cari amici, io vi ringrazio tantissimo per essere stati in mia compagnia. Mi dispiace se non ho risposto a tutti, sono comunque presente di nuovo mercoledì alle 21 sul canale YouTube del Marietto Veneziano, dunque il prossimo appuntamento è mercoledì sul canale YouTube del Marietto Veneziano, tornate a trovarmi e a trovare anche il Marietto, così che vi risponderemo in due. Vi ricordo comunque che torno su questo canale venerdì alle 21:30 e se vorrete un approfondimento ricordatevi che sono disponibile per consulti privati a pagamento. Vi ringrazio tantissimo, vi auguro un buon proseguimento di serata e a presto, a mercoledì. Buona serata a tutti, grazie.